In questo video sbattiamo delle cose, due scimmie costruiscono un computer, diciamo allora tante volte e io premo un bottone. Provo. Vai. Iniziamo a smontare le cose che sono venute insieme al case, un Corsair 400C, togliamo i pannelli che mascherano l'alimentatore. Per questo build abbiamo scelto un EVGA 850W G2 alimentatore modulare. Dopo che abbiamo montato tutti i cavi, iniziamo a montarlo dentro il case pensando al fatto che tutti i cavi li dobbiamo portare dietro. Come hard disk abbiamo scelto un Samsung Evo da 250. Connettiamo i cavi e gli altri hard disk saranno utilizzati tramite USB. Come scheda madre abbiamo scelto un Asus Gaming Pro Z170 che supporta i processori della generazione Skylake i3, i5 e i7. Su questo build ovviamente abbiamo un i7. Quando montiamo il processore dobbiamo stare attenti ai segni che riportano sia sulla scheda madre che sul processore. Una volta montato il processore premiamo la leva e il rumore che dobbiamo sentire è come se qualcosa si spacca, però è molto normale. Al massimo la piacchetta che sta sopra salta via da sola, ma nel mio caso l'ho dovuta togliere io. Come RAM per questo build abbiamo scelto due DIMM da 4 GB montati in dual channel. Come dissipatore abbiamo un Noctua a doppia ventola che va bene sia per i build della AMD che per i build della Intel. Stando attenti alle istruzioni, montiamo tutto usando tutti i pezzi per la versione nostra. Pasta termica abbiamo usata quella in dotazione della Noctua. Il modo utilizzato è spalmarla col dito, ognuno al suo modo, questo è il mio e mi trovo bene così.
dobbiamo stare attenti al air intake, sarebbe il modo in cui l'aria viaggia nel nostro case. In questo caso l'aria viene portata da davanti e spinta verso il dietro, quindi tutte le ventole devono riportare la direzione dell'aria, quindi mi raccomando state attenti. Abbiamo con noi l'amico Alessandro Peretti. Buonasera. Allora, scheda grafica GeForce GTX 1050 Ti con doppio dissipatore. Installiamo il PCI Express. In questo modo diamo molto, le ventole hanno più spazio per il raffreddamento. Benissimo, e ci siamo. Provo. Allora, questa gira. Ale, se c'è qualcuno che ti vuole cercare per assistenza, dove ti trovano? Potete trovare su Facebook col nome Alessandro Peretti. Ok. Quindi mi raccomando ragazzi, zona dice Regione Marche, Alessandro Peretti, un bravissimo tecnico. Adesso stiamo ottimizzando il BIOS. BIOS version